A Santo Stefano di Camastra, un progetto organizzato dal Made in Sicily, diretto da Davide Morici e Giovanni Callea, si sono incontrati per la prima volta diversi ceramisti in rappresentanza dei 6 comuni siciliani che fanno parte dell'Associazione Italiana delle Città della Ceramica e della città di Palermo. I ceramisti hanno iniziato a realizzare un'opera unica sul tema della pace che sarà presentata il prossimo 10 aprile a Palermo nello spazio dei 4 canti di città e successivamente esposta dall'8 al 14 giugno a Osaka, in Giappone, in occasione dell'Expo 2025. Presente all'iniziativa Vito Ferrandelli nella qualità di presidente dell'associazione Promuceb, Museo della Ceramica di Burgio, che insieme ai partecipanti ha condiviso il valore promozionale e culturale del progetto che mette insieme rinomati artisti e ceramisti siciliani. Quella di oggi è certamente una festa dedicata alla ceramica che si svolge nella città di Santo Stefano di Camastra, in particolare nella prestigiosa azienda del Duca di Camastra, una festa alla quale partecipano le rappresentanze dei 6 comuni delle città della ceramica e della città di Palermo. Nel nome della ceramica si affronta il tema della pace e i ceramisti realizzeranno un'opera che sarà poi presentata nello spazio dei 4 canti di città a Palermo e successivamente a Osaka in occasione dell'esposizione universale. In questo senso la Sicilia sarà presente appunto con una delle più importanti espressioni dell'identità della nostra terra. Una grande emozione, ceramisti da tutta la Sicilia si uniscono per creare un'opera che unisce la nostra maiolica, la storia della nostra ceramica, la pietra lavica, un'opera che rappresenterà la Sicilia nel mondo, a Osaka, un messaggio di pace che nasce dall'arte e dalla creatività della nostra terra e dei nostri artisti. Allora, questa mattina siamo qui, la Gioiosa, per un'esperienza unica. Stiamo preparando un'opera che verrà esposta ai 4 canti di Palermo in primis e poi credo sarà itinerante. Ed è una bella esperienza perché siamo assieme a dei colleghi bravissimi e quindi niente, condividiamo quest'opera che è molto bella, molto significativa, il senso è la pace e poi niente, siamo contenti di questa esperienza. Mi trovo a Santo Stefano di Camastra a rappresentare la mia città, che è Sciacca, che è una delle 6 città della ceramica, a realizzare questo mega pannello 2 metri per 2 che ha come tema la pace. La pace è il mare, che il mare è quel luogo che accomuna un po' i popoli e i confini, luogo di vita e purtroppo anche di morte. È un progetto che genera sicuramente sinergie, è destinato a determinare un ritorno per i territori interessati e soprattutto è un progetto che getta le basi per il futuro, per future collaborazioni e per future iniziative da poter sviluppare insieme.